Vice Governatore Riccardi, una riforma che parte innanzitutto dall'ascolto, un ascolto che non è stato di facciata, ma è stato proprio un'azione voluta dall'amministrazione regionale. Beh, noi abbiamo ricevuto l'esito dei saggi che prevedevano due ipotesi e su quelle due ipotesi siamo confrontati in modo laico. Abbiamo ascoltato, la maggioranza degli operatori del settore ci ha suggerito di tenere insieme gli ospedali del territorio, pur avendo noi un'idea diversa, e noi riteniamo che l'ascolto non sia stato un esercizio che si doveva fare per statuto. E quindi sulla base di quello la maggioranza, partendo da un'idea di separazione, ha deciso di dividere la regione in tre grandi aree e di tenere insieme questi due grandi fenomeni che oggi dovranno essere affrontati insieme. Sono la dinamica organizzativa del sistema ospedaliero e la dinamica territoriale, che è la grande vera sfida, secondo me, dell'innovazione del servizio sanitario del futuro. Si parla, la riforma porta anche dei risparmi, sì, il numero di aziende che diminuisce e quindi la possibilità anche di operare con più razionalità sul territorio. Il calcolo più semplice che abbiamo davanti a noi è che le aziende da 8 diventano 6, quindi ci sono 2 direttori generali in meno e quindi sono già 300.000 euro in meno, ma sarebbe l'esercizio più semplice. Io penso che il costo, perché il costo, sì, ci sono costi di natura finanziaria, ma ci sono anche i costi complessivi che vanno calcolati. Il governo unico nel punto dell'azienda di coordinamento scaricherà molti costi burocratici, consentirà di utilizzare delle procedure che oggi vengono organizzate 8 volte perché le aziende sono 8, e non sarà banale, perché vuol dire che le aziende che staranno sotto il centro di coordinamento dovranno occuparsi prevalentemente, meno di carte, prevalentemente delle persone che non stanno bene. A proposito di carte, c'è anche l'innovazione tecnologica che è uno degli obiettivi di questa riforma. Guardi, la sanità oggi vince una sfida se ha una qualità manageriale qualificata e se ha una innovazione tecnologica forte nella quale, invece di far correre le persone, si fanno correre i dati.